Fun numbers! Non lo ripeterò un'altra volta! Entra subito nel mio cu**o! Crystal, vuoi smettere di fare lo strambo? Non ti permetterò di metterti in mezzo! Io giuro che succhierò Son Goku! Fosse l'ultima cosa che faccio! Hai sentito quanto è assetato? Ho sentito quanto è assetato! Ha sentito quanto sei assetato! Questa cosa deve finire ora! Sai Cell, non sono nemmeno così saporito! Perché vorresti assorbire me tra tutte le persone? Già, ed è pure un ritardato! Già, dovresti seriamente alzare i tuoi standard! Alzerò i miei standard quando inizierai a crescere tuo figlio! Oh, colpo basso! Come ti permetti! Forse non lo sai, ma io ho cresciuto mio figlio! Ed è molto felice per come vanno le cose ora! Questa nuova! Eccolo lui non lo sai. Si Viene la leva a crescere lui! Mi aveva una cosa che è sempre bai rassurata! Per chi lo sai, ma io ho camocca! Eccolo lui non lo sai, ma io! Ci sono un manual! Tmenti qui lo sai! Ciao ragazzi se il video vi è piaciuto come al solito fateci sapere qui sotto nei comandalla bibadubatatatata Noi ci vediamo ad un nuovo video